secondo lei quindi Draghi era la persona giusta? Era la persona giusta, sì. Ha rappresentato bene l'Italia fino ad oggi, anche per quello che ha fatto insomma, nel corso della sua carriera, era una persona di pieno rispetto. Si è dimesso perché, tra virgolette, è stato mandato via, è stato buttato fuori, ma cioè, non è la soluzione del problema. Credo che Draghi fosse stata una grande cosa per l'Italia, veramente. Cioè aver perso un'occasione enorme, perdere una persona come Draghi, non so chi ci sarà poi. Io so solo che ci sono tanti problemi da risolverli e dovrebbero essere le persone che abbiamo delegato a risolverle, no? Una cosa assurda, Perché? perché l'Italia ha bisogno di efficienza. Secondo me hanno sbagliato tutto, ecco. I politici hanno voluto far valere la loro forza e hanno mandato via un presidente veramente in gamba a livello di stand internazionale e riconosciuto in tutte le sedi. Ecco, il problema adesso sarà ricreare un governo fattivo che possa essere sorretto da una maggioranza diciamo veramente coesa e forte, in modo tale da poter affrontare dopo l'estate le varie crisi che si presentano, energetica, economica, di lavoro, e forse Draghi, secondo la mia opinione personale, era la persona più indicata e di assoluta moralità e tecnicalità. Preferisco non commentare qui in terra veneta. Ma mi sembra un po' amaro il suo, Bravo Salvini, bravo. ironico. I lombardi non ci sanno fare. Di a Zaia che si impegni un po'.